Intanto invito la Chiesa ad aprire la parola di Dio in Genesi capitolo 28. Ok, un giorno che era l'ultimo giorno di vita di Gesù, Pilato ha chiesto a Gesù: che cos'è verità? E Gesù ha detto: io sono venuto per rendere testimonianza alla verità. E Pilato gli ha chiesto: cos'è verità? E la cosa interessante è che Gesù non ha risposto, è stato zitto, per un semplice motivo, non tanto perché Gesù era maleducato, non voleva rispondere a Pilato, ma semplicemente perché tutta la vita di Gesù era verità. Lui tutto quello che doveva dire a riguardo della verità, lui l'aveva vissuto. E quindi tutto quello che lui ha parlato, tutto quello che lui ha fatto, tutto quello che lui ha pensato era verità. Tant'è che un giorno Gesù ai suoi discepoli ha detto: io sono la via, la verità e la vita, e nessuno viene al Padre se non per mezzo di me. No? Quindi Gesù stesso è la verità. Ci sono delle frasi mondane, no, quelle frasi popolari, no, che sanno di saggezza, ma che in realtà di saggezza non hanno niente, che dicono: la verità sta nel mazzo, no? La verità è in mezzo a tante carte, chi la pesca è fortunato. Non è vero. Se tu vuoi pescare la verità, tu devi andare alla presenza di Gesù. In vino veritas, hai mai sentito questa espressione? Nel vino c'è verità, perché quando una persona beve e che è alterata, allora comincia a dire la verità, no? E noi facciamo una fatica, fratelli, a arrivare ai piedi della verità, una fatica terribile. Sai perché? Perché la verità è uno specchio. Quando noi ci mettiamo allo specchio, la cosa comincia a diventare complicata. Perché non so se ti svegli tu alla mattina come mi sveglio io, no? Io poi ho una difficoltà particolare coi capelli. Quando mi alzo la mattina mi sembra che qualcuno mi abbia infilato le dita nella presa della corrente 220, mi alzo tutto così spaventato, borse sotto gli occhi. Se lo specchio potesse riflettere il mio alito la mattina, misericordia. Non so se tu ti alzi già tutto imbellettata, profumata, non è il mio caso. E quindi quando ti guardi allo specchio, io non so tu, ma a volte mi spavento. Gente, la verità è questo. La verità è guardarsi in profondità allo specchio per quello che noi veramente siamo. E per arrivare ai piedi della verità a volte ci mettiamo una vita, per arrivare ai piedi di Gesù che è la verità ci mettiamo una vita, per capire cosa noi abbiamo in realtà dentro di noi ci vuole una vita. C'è una definizione molto interessante nel greco, la parola greca per definire la parola verità è aletheia, che vuol dire privo di oscurità. Aletheia, privo di oscurità. Quando la mia vita è riflessa nella vita di Gesù, tutto diventa privo di oscurità. E se qualcuno si ricorda quel testo in Prima Giovanni che dice: se noi camminiamo nella verità, il Signore ci purifica di ogni peccato e abbiamo comunione gli uni con gli altri. Gente, la verità è un qualcosa di scomodo. Se io dovessi immaginarmi che cos'è la verità, è una palla di cristallo, ok? Trasparente. Io posso guardarla da tutte le angolazioni, resterà sempre una palla di cristallo e sarà sempre trasparente. Non varia nel tempo, nello spazio, è quella. Fratelli, a volte noi non viviamo la verità. E io vi dico una cosa, stamattina noi leggeremo l'esperienza di un uomo che è scappato dalla verità per più di 20 anni e per 20 anni ha fatto una vita meschina, piena di bugie, piena di inganni, piena di dolore, piena di sofferenza. Perché? Perché non ha accettato che la verità doveva far parte della sua vita. Allora tu che sei qua stamattina, io non so che rapporto tu hai con Gesù, no? Io conosco il mio.
E so che a volte, fratelli, noi dobbiamo permettere che la verità penetri nel profondo del nostro essere, perché la nostra vita possa cominciare a essere benedetta dal Signore. Se tu stai clamando, no, il Signore da tanto tempo perché il Signore benedica la tua vita, forse tu devi passare attraverso la verità affinché possa il Signore benedirti veramente. Noi dobbiamo liberare questo canale perché la verità possa fare breccia del nostro cuore. Io ti ho invitato ad aprire la tua Bibbia lì in Genesi capitolo 28 da 18 a 22 e noi leggeremo il primo testo, sono 4 in tutto quest'oggi, che parlano della vita di Giacobbe, una vita travagliata, una vita difficile, una vita di sofferenza, una vita di fuga, perché lui non ha accettato che la verità doveva far parte della sua vita. Leggeremo dal 18 al 22, dice così la parola di Dio. Giacobbe si alzò la mattina di buon'ora, prese la pietra che aveva messa come capezzale, stava dormendo all'aperto con una pietra sotto la testa, la pose come pietra commemorativa e vi versò sopra l'olio e chiamò quel posto Betel, mentre prima di allora il nome della città era Luz. Giacobbe fece un voto dicendo: se Dio è con me, se mi protegge durante questo viaggio che sto facendo, se mi dà pane da mangiare e vesti da coprirmi, e se ritorno sano e salvo alla casa di mio padre, il Signore sarà il mio Dio. E questa pietra che ho eretta come monumento sarà la casa di Dio. Di tutto quello che tu mi darai, io certamente ti darò la decima. Allora analizziamo la situazione. Giacobbe era una persona, il nome stesso Giacobbe in ebraico significa colui che inganna, no? Portare un nome così già di per sé stesso è una cosa che pesa sull'anima, ma lui veramente era una persona che ingannava. E chi conosce la storia di Giacobbe sa che Giacobbe ha fatto una cosa terribile. Allora era il momento in cui Giacobbe era il fratello minore, no? Aveva un altro fratello maggiore che si chiamava Esaù e il Signore aveva stabilito che il primogenito doveva avere la benedizione da parte del padre. Questo significava continuità nella famiglia, continuità nel mondo spirituale. Essere primogenito significa uguale benedizione da parte di Dio. Ma a Giacobbe non gli stava bene e lui il suo nome ha messo in pratica. Lui ha cercato di ingannare, ha cercato di manipolare la situazione perché lui voleva la benedizione anche se non era il primogenito. E lui è riuscito a fare che cosa? A ingannare suo papà che era quasi cieco, a ingannare suo fratello che praticamente era una persona molto carnale, molto fisica, ed è riuscito a prendere la benedizione con sé attraverso un piano ben architettato. Se chi si ricorda, lui è entrato nella sala dove suo papà stava dormendo, si è messo addosso delle pelli di capra perché suo fratello era peloso, e quando si è avvicinato a suo papà ha toccato le sue braccia e ha sentito le braccia che dovevano essere le braccia quelle del fratello maggiore e ha detto: questo è mio figlio Esaù, e invece era il figlio Giacobbe. E Giacobbe ha preso per sé la benedizione e poi ovviamente ha scatenato l'ira del fratello maggiore, e lui in questo caso stava scappando, stava dormendo all'aperto. E Dio in quel momento lì si è rivelato a questo Giacobbe e lui ha dormito, il Signore si è svelato a lui in un sogno ha visto questa scala dove gli angeli salivano e scendevano dal cielo, e lui ha detto: wow, che posto tremendo che è questo, Dio si è rivelato a me. E qua lui fa una preghiera, gente, che sembra una preghiera spirituale: ah Signore, tu sarai il mio Dio. Ma sai, se tu, non so se hai notato questa preghiera è piena di sé. Se Dio mi proteggerà, se io ritornerò qua sano e salvo e se rivedrò mio padre, allora Dio sarà il mio Dio e io lo adorerò. E la cosa interessante, fratelli, è che lui ha preso la pietra dove lui stava appoggiato, l'ha messa per terra, gli ha versato sopra l'olio, e sapete come l'ha inaugurata, come l'ha chiamata? Questa è la casa di Dio. E io qua imparo due principi fondamentali, fratelli: che vivere nella verità
Non si fa entrare Dio nei nostri piani, ma noi dobbiamo entrare nei piani di Dio, e noi vogliamo che quella pietra rappresenti i sonni tranquilli che noi dobbiamo fare col nostro Dio. Noi vogliamo che Dio sia il nostro cuscino, e noi vogliamo che Dio ci dia tutte le cose, e noi vogliamo che Dio entri nei nostri piani, e poi diciamo: Signore, io ti conosco, tu hai fatto per me un piano meraviglioso. Dio non entra nei piani dell'uomo, ma è l'uomo che deve entrare nei piani di Dio. E sapete come lui ha chiamato quella pietra? Bet-El. Quella pietra rappresenta la misura che Dio aveva per la vita di Giacobbe, grande così. Com'è la misura del tuo Dio? Quando tu usi Dio per farlo entrare nei tuoi progetti, il tuo Dio è grande di questa misura. Perché Dio, quando noi facciamo un incontro personale con Dio, e c'è questa frase che mi piace un sacco: Dio non ci dà compiti a misura delle nostre possibilità, ma Dio ci dà possibilità in base ai compiti che Lui ci dà. E quando noi entriamo nel piano di Dio, noi camminiamo sulle acque come ha fatto Pietro, e noi costruiamo l'arca di Noè come ha fatto Noè, e noi arriviamo a sacrificare il nostro figlio come ha fatto Giacobbe, come ha fatto Abramo, scusate. E noi facciamo cose straordinarie perché? Perché noi entriamo nei piani di Dio, e Dio non vuole entrare nei nostri. A volte, fratelli, dico: ma perché noi non siamo più abituati come popolo di Dio a dire: Signore, cosa tu vuoi dalla mia vita? Noi progettiamo, noi facciamo, noi spendiamo, noi andiamo, noi perdiamo tempo, e poi fracassa tutto e diciamo: Signore, dove sei? È ovvio, tu devi entrare nei piani di Dio. Vivere nella verità non è far entrare Dio nei tuoi piani. Vivere nella verità significa: noi dobbiamo entrare nei piani di Dio. State capendo quello che predico? Giacobbe stava scappando e voleva che Dio entrasse nei suoi piani. Giacobbe aveva ingannato e lui voleva che Dio entrasse nei suoi piani. Il Signore si è mostrato a lui, ha detto: Giacobbe, io ti voglio benedire. E lui cosa ha continuato a fare? Lui ha continuato a scappare dalla verità. Io non so come sta la tua vita. Io non so com'è la verità nella tua vita, ma ti posso assicurare una cosa: che Dio non entrerà nei tuoi piani. Comincia a chiedere al Signore cosa Lui vuole dalla tua vita. Ah, Signore, io mi sposerò con questo. Ah, Signore, io voglio un fidanzato di questo tipo. Ah, Signore, io voglio aprire un'attività. Ah, Signore, io voglio fare questo. Ok, fai pure. Noi facciamo 1, 2, 3, 4, 5 passi, 5 anni, 10 anni, 20 anni, e noi non cominciamo più a sentire la voce di Dio, cominciamo a dire: Signore, dove sei? E Lui dice: ma dove sei tu? Ti ricordi quando Adamo ha peccato? Cosa Dio ha detto? Adamo, dove sei? Secondo voi il Signore non sapeva dove Adamo era? Lo sapeva molto bene, solo che Lui voleva che Adamo si rendesse conto dove lui era. Io non so se stai sentendo chiamare il tuo nome stamattina. L'altro giorno Dio ha chiamato me. Una persona della mia famiglia mi ha detto: non vi dirò se è un figlio, mia moglie, non ve lo dirò. Mi ha detto: tu hai questa caratteristica. A quel punto avevo due scelte: o tiravo fuori i gradi io sono pastore, ok? Oppure io sono tuo padre o tuo marito, tu mi devi rispettare. Ma in quel momento lì Dio è fantastico, perché usa una parolina, una situazione, un programma televisivo. Dio parla come vuole nella nostra vita, attraverso chi vuole e come vuole. E quando Dio tocca nel profondo, tu devi andare alla presenza della verità e dire: Signore, è proprio così come tu mi stai dicendo? Sapete cosa ho scelto di fare? Ho scelto di andare nella mia camera, chiudere la porta e cominciare a parlare con Dio. Ho detto: Signore, è proprio vero che io sono questo, che ho questa caratteristica nella mia vita? E il Signore mi ha detto:
Caro mio, caro pastore Sandro, tu devi fare ancora tanti passi. Forse il Signore ti sta pungendo benevolmente da un pochino di tempo, ti sta dicendo: tu sei questo, tu hai questa caratteristica, vorresti cominciare a metterti nella mia presenza, accettare la verità di quello che tu sei, perché quando io accetto la verità, fratelli, Dio comincia a fare una trasformazione globale nella nostra vita. Globale. A volte io mi fermo, fratelli, a volte io mi fermo e dico: Signore, ma quanta strada che io devo fare ancora? E sai cosa mi risponde il Signore? Quanta strada che tu avresti potuto fare se avessi accettato la verità su quello che tu sei. E quando io leggo la parola di Dio, fratelli, quando l'Apostolo Paolo, che era ma ti rendi conto, un apostolo che scrive una lettera al popolo romano, che è la Chiesa italiana di quel tempo, la lettera ai Romani, e dice: io so che in me, vale a dire nella mia carne, non abita alcun bene. Un apostolo l'ha registrato su una lettera che è arrivata fino a noi oggi, e lui ha detto: io so che nella mia carne non abita alcun bene. Signore, io sono questo, lo sai tu, lo sa la Chiesa, ma io ti ringrazio perché sono stato salvato per grazia. Quando io comincio a accettare la verità nella mia vita, quando io faccio entrare Dio nei piani, non funziona, ma quando io entro nei piani di Dio, la cosa comincia a funzionare, la mia vita comincia a diventare una vita vittoriosa. Facciamo un salto di 20 anni con questo ragazzo qua, che è partito ragazzo, era già uomo adulto 20 anni dopo, e guarda cosa succede. Apri la tua Bibbia in Genesi capitolo 32, 4 capitoli più avanti. Genesi 32 da 24 a 28 dice così: Giacobbe rimase solo e un uomo lottò con lui fino all'apparire dell'alba. Quando quest'uomo vide che non poteva vincerlo, gli toccò la giuntura dell'anca e la giuntura dell'anca di Giacobbe fu slogata. Mentre quello lottava con lui, e l'uomo disse: lasciami andare, perché spunta l'alba, e Giacobbe: non ti lascerò andare prima che tu mi abbia benedetto. L'altro gli disse: qual è il tuo nome? Ed egli rispose: Giacobbe. Quello disse: il tuo nome non sarà più Giacobbe, ma Israele, perché tu hai lottato con Dio e con gli uomini e hai vinto. Giacobbe gli chiese: ti prego, svelami il tuo nome. Quello rispose: perché chiedi il mio nome? E lo benedisse lì. Tra il primo testo biblico e questo testo biblico passano 20 anni. Giacobbe scappa dalla sua casa, scappa dall'ira di suo fratello, va a abitare a casa di uno zio che si chiama Labano. Sapete il significato del nome Labano? È coperta, ok? Ma era una coperta un po' corta. Ti è mai capitato di dormire con una coperta corta? Tu tiri da una parte e si scoprono i piedi, tu cerchi di coprire i piedi e si scopre il tronco, e tu è sempre freddo. Questo mi è capitato quando ero in campeggio, era ragazzino. E tu tiri da una parte e dall'altra, ma non c'è modo di coprirsi tutto. Allora Labano ospita questo suo nipote che si chiama Giacobbe in fuga dall'ira del fratello per 20 anni, e lui dice: wow, tu sei carne della mia carne, ossa delle mie ossa, parenti serpenti. Ok? Parenti serpenti, perché i parenti sono quelli... Quante volte ho sentito, no? Perché è bello parlare apertamente nella Chiesa, no? Non so se tu hai mai pronunciato questa frase o se hai sentito questa frase nella Chiesa: non farò mai più un lavoro con un fratello della Chiesa. Hai mai sentito? Quante volte è arrivata alle mie orecchie questa cosa? Perché parenti serpenti, fratello di sangue, siamo fratelli in Cristo, però è quello primo che mi frega. Questo zio ha accolto Giacobbe e ha detto: lavora per me 7 anni e guarda, sei innamorato di mia figlia, te la do. Dopo 7 anni di lavoro
Lui mette sua figlia nel letto di questo suo nipote, alla mattina si sveglia, è la figlia più grande. Una particolarità di questa figlia è che era strabica. La parola di Dio dice, è interessante che la parola di Dio è molto soft, no? Non è forte. Allora, lui, provate a immaginare la scena, no? Lui pensava che la secondogenita fosse la donna con cui lui aveva passato la prima notte di nozze, tutto innamorato, la mattina scopre questa coperta di Labano, la guarda, misericordia, chi è questa? La guarda, peggio ancora dello specchio di cui parlavamo all'inizio, no? La guarda, occhi strabici, dice la parola di Dio che aveva gli occhi dolci. Ma se tu vai nell'originale ebraico, quindi si trova questa cosa qua nel letto e lui va da suo zio e gli dice, ascolta, cos'è successo? Sai, da noi è tradizione così, ma lavora per me altri 7 anni e io ti darò l'altra. Ok, quindi lui lavora altri 7 anni di fatica, sudore, difficoltà, caldo, freddo. Lo zio continuava a cambiargli il salario, c'è scritto nella parola di Dio che continuava a cambiargli il salario. Dopo 7 anni finalmente arriva il momento, si sposa con l'altra sorella, è sterile. Signore, ma io voglio avere dei figli da questa, è sterile. Guarda, stai qua con me altri 6 o 7 anni, forse passa, forse succede che è un miracolo, no? Ma lavora per 20 anni con suo zio. E lui dopo 20 anni scappa da suo zio. Gente, una cosa interessante è che in questi 20 anni tu vai a leggere i capitoli da 24 a 32. Non c'è una volta che Giacobbe sente la voce di Dio. Una non sente la voce di Dio, sai perché? Perché lui è scappato dai piani di Dio, lui ha voluto fare entrare Dio nei suoi piani, Dio non è entrato, la voce di Dio lui non l'ha udita per 20 anni e ovviamente a un certo punto si dispera, scappa, cerca di tornare nella sua terra perché a un certo punto il Signore ha avuto misericordia di lui e gli ha detto ok, adesso che tu hai sofferto abbastanza per 20 anni, torna nella tua terra e incontra Dio di persona in questo testo biblico. E lui cosa fa con Dio? Lui comincia a lottare. E qua io imparo il secondo principio, fratelli. Cos'è vivere nella verità? Vivere nella verità è lottare perché la tua volontà e la mia volontà venga messa da una parte e la volontà di Dio regni nella tua vita. E a un certo punto il Signore ha fatto una domanda. Perché noi abbiamo un Dio un po' strano, ok? A un certo punto Dio ha fatto una domanda, qual è il tuo nome? Allora, io mi chiedo, Dio non sapeva il nome di Giacobbe? Sì o no? Lo sapeva? Perché Dio chiede il nome a Giacobbe? Giustamente per il motivo di cui noi abbiamo parlato all'inizio, perché il nome Giacobbe significa soppiantatore o ingannatore. Quando lui ha detto il mio nome è Giacobbe, sai cosa lui stava facendo? Stava dicendo, Signore, io sono esattamente la persona come è il mio nome, io sono la persona ingannatrice. E alla fine Dio dice che lui lo benedisse lì. C'è una regola fondamentale nel mondo spirituale, fratelli, che a Dio piace la verità che c'è qua dentro. E quando noi riconosciamo cosa c'è qua dentro, Dio comincia a benedirci. Lui ha detto, Signore, io sono esattamente Giacobbe, io sono l'ingannatore, io sono falso, io sono ipocrita, io sono vanitoso, dico bugie, io faccio un sacco di cose sbagliate. E la cosa interessante è che quando noi facciamo questo, Dio ci prende e ci dice, adesso è il momento di benedirti, perché tu hai riconosciuto cos'è la verità. Allora tu che sei qua stamattina, io ti faccio una proposta che è una preghiera che ha fatto Davide, non mi ricordo il numero del Salmo. Un giorno Davide sentiva un peso nel cuore, il filtro della sua lavatrice spirituale era sporco. Sai cosa lui ha detto? Il Signore ha detto, Signore, fammi conoscere quanto io sono fragile. Sei capace di fare una preghiera così?
Signore, fammi conoscere qual è l'area debole della mia vita, fammi sapere chi io sono in verità, perché fratelli, noi entriamo nella Chiesa. Siamo tutti belli, no? Ben vestiti, profumati, lavati, doccia, sorriso, stretta di mano, cantiamo, ascoltiamo il predicatore. Ma cosa siamo noi dentro? Solo Dio lo sa. A volte c'è un distacco tra quello che noi siamo in realtà e quello che noi mostriamo fuori, talmente grande che io a volte dico, Signore, ma cosa siamo? Perché se noi non siamo salvati per grazia, come saremo salvati? Con le opere. Dio ha una misericordia di noi, fratelli, che voi non vi immaginate neanche. E noi non siamo distrutti ogni mattina perché la sua grazia si rinnova tutti i giorni. E quando Giacobbe è andato nella presenza di Dio ha visto, sapete come si chiama questo posto? Giacobbe l'ha chiamato come? Peniel, che vuol dire faccia di Dio. E lui ha detto, ho visto Dio faccia a faccia e sono stato risparmiato. Quando tu ti rendi conto di chi tu sei davanti a Dio, tu dici, Signore, per carità, come fai a amare uno come me? Ma ti posso assicurare che quando tu riconosci la verità, Dio ti prende nelle braccia, ti stringe e ti dice, adesso io ti benedico perché tu hai riconosciuto che cos'è verità nella tua vita. Fratelli, noi abbiamo bisogno di tornare a una corretta visione di noi stessi. Noi dobbiamo riconoscere cosa noi siamo nella presenza di Dio. E quando non ci accontentiamo del nostro rapporto personale con Dio, Dio comincia a farci crescere. Voglio leggere un terzo testo che si trova in Genesi 35, da 3 a 7. E dice così, Giacobbe sta tornando sul luogo del delitto e dice, partiamo, questa è una cosa che lui stava dicendo ai suoi 12 figli, andiamo a Betel, là farò un altare a Dio che mi esaudì nel giorno della mia angoscia. Guarda cosa ci sta comunicando questo testo, che quando lui è scappato era pieno di angoscia. Sapete che cosa vuol dire la parola angoscia? Non ce la posso fare. E che è stato con me nel viaggio che ho fatto. Essi diedero a Giacobbe tutti gli dei stranieri che erano nelle loro mani e gli anelli che avevano agli orecchi. Giacobbe li nascose sotto la quercia che è presso Sichem. Poi partirono. Il terrore di Dio invase le città che erano intorno a loro e nessuno inseguì i figli di Giacobbe. Così Giacobbe e tutta la gente che aveva con sé giunsero a Luz, cioè Betel, che è nel paese di Canaan. Lì costruì un altare e chiamò quel luogo El Betel, perché Dio gli era apparso lì quando egli fuggiva davanti a suo fratello. Allora qui abbiamo un uomo totalmente trasformato dalla verità. Allora lui torna, come abbiamo detto, sul luogo del delitto, torna a Bet-El. E lui non era più solo, lui aveva 12 figli a cui badare e lui a un certo punto, senza che lui uscisse un ordine dalla sua bocca, tutti i figli portano gli idoli, no? Sapete che i cananei e soprattutto i mesopotamici avevano i terafim, che erano dei piccoli idoli familiari. C'era un dio per ogni situazione della vita, un dio per la sessualità, un dio per i raccolti, un dio per lavarsi, un dio per dormire, un dio per questo, un dio per l'altro, un dio per la tempesta, un dio per il giorno di calma. E la sua famiglia era piena di idoli, ma quando lui ha detto torniamo là, lui era diventato, prima di tutto, era diventato un leader. E le persone obbedivano a quello che lui neanche diceva. Perché? Perché lui era diventato l'esempio, era diventato un uomo di successo spirituale. Tutta la sua famiglia ha raccolto gli idoli,
Lui ha preso gli idoli e ha fatto una cosa molto interessante. Sapete cosa ha fatto qua? Lui ha preso questo saccone gigante di idoli e li ha sepolti. Allora io non so se tu stai capendo questo. Vivere nella verità, fratelli, non è solo entrare nei piani di Dio. Non è solo vedere Dio faccia a faccia per quello che Lui è, ma andare in un posto che si chiama El Betel. È il posto dove noi dobbiamo prendere gli idoli del nostro cuore e cominciare a seppellirli. Qual è l'idolo del tuo cuore? Il tuo fidanzato? La tua fidanzata? La tua famiglia? La tua azienda? Il tuo lavoro? E prendi il primo posto nella tua casa. Ora ti posso dire una cosa stamattina? Sottolinea bene. Dio non accetterà mai il secondo posto nella tua vita. Dio non l'accetta, perché se io non sbaglio, la parola di Dio dice che Lui è Salvatore e... Ripetiamolo bene. Salvatore e... Cosa vuol dire Signore? Dio non accetta secondo posto da nessuno nel tuo cuore. Se tu hai un idolo di questo stamattina, io ti faccio un invito. Prendi questo idolo, fai un bel sacco, sotterralo e digli: Signore, io voglio che tu sia il mio Signore, il mio Dio. Idoli nella mia vita non devono esistere. E guarda cosa è successo appena lui ha fatto questo. Dice che il terrore ha invaso tutte le città vicine. Cosa hanno fatto? Avevano armi in mano, era un popolo di agricoltori e di allevatori, gente, ma il terrore di Dio ha invaso un popolo guerriero, tutto il popolo guerriero che era intorno a loro, perché Dio andava davanti a loro. Ah, adesso sì, Signore, adesso abbiamo delle vittorie nella nostra vita. È ovvio, hai seppellito tutto quello che doveva essere seppellito. E io sono il tuo Signore, io vado davanti a te, perché se non sbaglio la parola di Dio dice che Gesù si chiama Emanuele, che vuol dire Dio con noi, Dio davanti a noi, Dio per la nostra causa. E quando noi seppelliamo i nostri idoli, Dio va davanti alla nostra vita e ci dà vittoria. Tu vuoi una vita di sconfitta o di vittoria? E quel luogo, lui l'ha ribattezzato. Ti ricordi che l'ha battezzato Bet-El, casa di Dio. Ha preso una pietra e le dimensioni del suo Dio era proprio questa. Ma lui ha chiamato questo posto El Betel, che vuol dire il Dio della casa di Dio. Ah, il protagonista non era più la casa di Dio, ma era Dio della casa di Dio. Dio era diventato il protagonista della vita di Giacobbe. E sapete cosa lui ha fatto lì? Lui ha fatto un altare e ha adorato. Perché chi ha Dio come il Signore, il padrone della propria vita, adora liberamente. Io non so, perché questo è un termometro che ogni tanto io metto sotto il mio braccio e dico: Signore, ma io riesco ad adorarti come tu vorresti? Perché adorazione significa Dio è il mio Signore. Perché guarda, fai un'analisi delle nostre preghiere. 80% delle nostre preghiere sono richieste, sei d'accordo con me? Sai perché? Perché Dio non è il nostro Signore. Noi diciamo che è il nostro Signore, ma non è il nostro Signore. Quando Dio è il nostro Signore, 80% delle nostre preghiere saranno adorazione, riconoscere quello che Lui è, quello che Lui fa, e 20% di richieste, perché Dio non rifiuta le richieste. Ma quando le richieste sono 80% e l'adorazione è 20%, Dio non è il nostro Signore. Questo deve essere chiaro nella nostra mente e nel nostro cuore. Giacobbe è partito che era un ragazzino, viziato, voleva che Dio entrasse nei suoi piani, scappato per 20 anni, ha sofferto, ma è tornato con un'altra motivazione, ha permesso a Dio dominare le sue emozioni, dominare i suoi pensieri. Lui ha permesso che Dio fosse il suo Signore, ha seppellito gli idoli, ha adorato, ha detto: Signore, questa è la mia vita, fanne quello che vuoi. E la sua vita da lì in poi ha cominciato ad avere un successo spirituale. Io non so se Dio ti ha parlato questa mattina, ma io penso che il Signore, questa parola non era solo per me, ma è anche per te.
Io credo che Lui voglia occupare il primo posto nella nostra vita. Dio non entrerà nei nostri piani, noi dobbiamo entrare nei Suoi. E io voglio pregare per te questa mattina. Io ho chiesto a Dio di fare una trasformazione nel mio cuore, perché la parola di Dio dice che il discepolo non è più del suo maestro. Se Gesù ha fatto questo, se Gesù è entrato costantemente nei piani del Padre, chi siamo noi per non farlo? Se Gesù dice io non sono capace di fare nulla da me stesso, ma faccio quello che vedo fare dal Padre, chi siamo noi, fratelli, per non fare quello che il Signore vuole per la nostra vita? Chi siamo noi? Gesù vuole darti una vita piena. Chi crede in me, fiumi d'acqua viva sgorgeranno dal suo seno. Una vita vittoriosa. Il Signore deve essere il tuo Signore. Lui vuole farti del bene. Lui vuole che la tua vita sia una vita soddisfatta, piena di gioia. Amen? Chiudi i tuoi occhi. Io voglio pregare insieme a te questa mattina. Dobbiamo mettere le nostre vite a posto con Dio. A posto con Dio. E chiedere al Signore, Signore, cosa vuoi da me? Facciamo tanti piani durante tutta la nostra vita. Molti di questi falliscono. Ma ti sei mai fermato a chiedere l'opinione del tuo Signore? Permetti che il Signore possa ricordarti in questo momento una situazione, una particolarità che tu stai dicendo, Signore, non funziona. È proprio lì che il Signore vuole agire. Prima di fare un passo nella tua vita, chiedi a Dio. Il passato è storia, il futuro non ci appartiene, ma oggi è presente e tu insieme a Dio fai sempre la maggioranza. Signore, io voglio pregare per questo popolo, per questa Chiesa, perché tu possa fare di questa Chiesa, Signore, una Chiesa che ti metti in primo posto, che tu sia veramente Signore di questa Chiesa, Signore della leadership, Signore, Signore dei membri di questa Chiesa, Signore dei pastori di questa Chiesa, Signore degli adolescenti di questa Chiesa, Signore dei bambini di questa Chiesa. Vogliamo che tu sia il Signore.